sono sempre più pesanti perché sono sempre più potenti. Ta-da! Andiamo a scoprire oggi Cuco Kirin cosa ci ha inviato. Voi non lo sapete, ma lì dietro ce n'è un altro ancora più potente. Perché a cosa mi servono? Voi iscrivetevi al canale e scoprirete il perché mi sono fatto inviare 2 monopattini questa volta. Un gonfiatore brillantinato, mi piace. Ma questo è grandissimo, Nico. Come al solito, lui non ci serve. Il portatarga dell'MT-09. Mamma mia, Nico, ma è gigante. No, vabbè, questo è proprio... Non lo voglio dire perché ormai ho paura, però si vede che è bello solido. È solida, si sente che è una bicicletta solida. Io continuo a farmi il... Aia. Siete pronti? Oh, mamma mia. Nico, questa è una figata assurda. Cioè, è immenso. Lo vedo proprio robusto. Andiamo al montaggio, poi ve lo faccio vedere una volta finito di montare tutto quanto. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. Ragazzi, Cuco Kirin G2 Max, già l'ho provato ma ho suonato. Guardate qua che sospensioni. Assurdo! Motore da 1000 watt, possibilità di arrivare a 55 km/h, batteria al litio, quindi ultra leggero, vabbè, leggero, una trentina di chili peserà penso, però questo secondo me fa anche i salti. Salta? Non fate i salti. Vi parlo un po' degli altri accessori anche, il faretto davanti, ma che cazzo ve ne fotte voi del faretto? Adesso lo sblocchiamo e andiamo a scannare, va bene? Va bene. Ah, dimenticavo, per chi lo vuole anche in versione gay, c'è la possibilità, ragazzi, di guidarlo anche con la sella. Questa è la skills perfetta per impennare. Entra, sella. Non so, sai, forse dovevo togliere l'anellino di protezione che c'è dentro. Sto sfondando tutto! Hai cagato? Vediamo come cazzo si monta questo coso. Perché sei caduto? Perché mi scoccio di montare bene le cose. Perché si è smontata la sella? Perché non leggi il libro delle istruzioni. Ecco qua. No. Tranquillo. E questo a che cazzo serve a regolare cose? Cioè, che cazzo regola questo, Nico? Oh, è uscita una formica dall'interno del monopattino. Nice. Oh, che cazzo è successo? Nico, penso lo sto sbloccando. PC, P1, P3. Ci stanno tracciando, stacca, stacca, stacca! No. Hai rotto il cazzo. Sì. No, però stacca i freni. Questi sensori che staccano i motori sui mezzi elettrici, ma quanto danno fastidio a noi che ci piace impennare. Perché così è divertente, cioè... Devo staccare il sensore, basta. Come si stacca? Ed eccolo qui, il freno di dietro. Non ci servi. Ah, non è il massimo. Sì. Molto meglio così. Io non sono un handicappato. Sono come i bambini piccoli. Adesso non ci resta che indossare il casco, smontare questa sella perché a noi della comodità non ce ne frega nulla, e andiamo a testarlo un po' per bene sia in impennata che per le salite, ragazzi, perché da come dice sul sito questo motore da 1000 watt riesce ad affrontare le salite di 30 gradi con tutta la tranquillità. Andiamo a vedere. Oppala. Oh, ecco, quando si usano i termini giusti si riesce sempre ad ottenere tutto. Vediamo già da qui se riusciamo a farci male. Mappa 3, siamo pronti a fare questo salto? Olè, non l'ho sentito proprio. Ragazzi, cioè non è che è basso il muretto, abbastanza alto. Dai, andiamo a vedere. Rispetto a tutti quelli che ho provato è veramente stabilissimo. Dichiarano da casa madre che fa 55 km/h la macchina. Mi stava per ammazzare, ragazzi, perché i freni sono nuovi, giustamente non frena. La velocità, ragazzi, è veramente importante. Tu mi vuoi sfidare?
Ah, tu hai avuto un incidente, rotto. Signora, attenzione. Continua a salire. Basta, bisogna frenarsi adesso. Vediamo se in salita fa questi fantomatici 55 km/h. Vabbè, in salita la vedo abbastanza dura perché è molto più ripida di 30 gradi. Però sale, eh. Non l'ho nemmeno mai caricato, ragazzi, c'è da dire. Salto. Uppala! Saltello! Di nuovo, tutte e due le ruote si staccano da terra. Oh, preso un dio di fosso. Saltello e se ne va impennando. Voglio vedere una cosa che mi piace sempre fare con tutti i monopattini. Subito sgomma! No ragazzi, comunque veramente tanta roba, eh. Cioè questo sistema di sospensioni non mi aspettavo rendesse così tanto. Cioè, ma salta proprio. Aiuta tantissimo nel salto perché carichi e salta. Il signore si è spaventato. Proviamo qualche salto più pericoloso, dai. Vediamo come possiamo farci male. Marciapiede qui? Tomma, sì. Vedi che si scivola da morire qua sotto. Ole! Ecco qua. Che ne avevo detto, Tommaso? Porco di... Vedete? Stavo cadendo. Salta troppo però. Ragazzi, c'è da dire che me ne hanno dati 2 di questi, quindi a breve vi porterò una mega sfida ignorante tra questo e un altro modello ancora più potente, quindi sta a voi aiutarmi nei commenti a capire che sfide devo fare. Date libero sfogo alle vostre idee, io vi aspetto nei commenti per sapere che sfide devo fare affrontare a lui e all'altro sempre di casa Kugo Kirin più potente, che vedrete a breve. Vi unboxerò anche quello. Sale a volo un'impennata. Tarararararara. Turn around, I just wanna have fun. Turn around now, turn around now. I just wanna have fun. Turn around now, turn around now. I just wanna. Ragazzi, questo monopattino è veramente una figata. 1000 watt di potenza, 55 km/h di velocità di punta. È possibile anche sbloccarlo. Doppio ammortizzatore e da come avete visto sono veramente resistenti, anche se li dobbiamo mettere ancora a dura prova. Ha incluso faro, stop e frecce. Oltre a questo c'è anche il clacson. Abbiamo la possibilità di impostare il cruise control per la velocità di marcia. È veramente un gioiellino. Qui vi lascio il codice sconto, così potete anche voi approfittare e risparmiare qualcosina all'acquisto. Vi ripeto di lasciarmi nei commenti indicazioni per la sfida che gli dovremo far fare, sia a lui che all'altro rivale che tra qualche giorno vedrete tra qualche giorno vedrete unboxato. Noi ci becchiamo al prossimo video. Ciao.